Buonasera Pier Giorgio, grazie. Grazie a te. Come ti chiami? Che fai, Raffaele, di tutto quello che ci racconti. Come? E di tutto quello che ci racconti. La domanda, forse anticipando un tema di oggi, è recentemente un ex capo della CIA ha detto che stanno facendo di tutto per costringere Putin a tirare una bomba nucleare in modo da scatenare il precedente. Sì. La domanda è c'è qualcuno tra i buoni che in questo momento sta riuscendo a contrastare questa forza che insomma vuole farci arrivare? Questo è in linea con quello che hai appena raccontato di Vučić, il premier serbo. Grazie. Chi sta resistendo è Vladimir Putin, perché praticamente, non so se avete sentito la notizia, che sono stati colpiti 2 importantissimi radar che fanno parte della schiera di radar che vigilano su possibili attacchi atomici da parte della NATO e degli Stati Uniti. Secondo la dottrina nucleare russa, un'azione di questo genere prevede una risposta nucleare e i russi non hanno risposto, quindi chi, stringendo i denti e sopportando persecuzioni di ogni tipo, comprese le migliaia di vittime che sono state uccise dagli ucraini dal 2014 al 2024, quando Putin è entrato in Ucraina, Putin ha resistito, non è intervenuto subito, sperando e facendo di tutto per fare la pace. Ci sono stati gli accordi di Minsk, poi c'è andato Boris Johnson, che ha vietato agli ucraini di fare la pace. Addirittura un politico che aveva in maniera molto forte lottato affinché questi accordi fossero posti in essere è stato assassinato. Ci sono stati gli accordi in Turchia, uguale, non sono stati. Quindi l'Occidente rema per la guerra, vogliono la guerra. Chi sta resistendo è Putin. Sono 2014, sono 10 anni che la Russia cerca di non farsi tirare dentro uno scontro atomico, ma questi non si fermeranno. Ci sono 2 video che sono stati pubblicati anni fa in Russia dove i russi dicono: lo sappiamo che le provocazioni aumenteranno sempre di più fino a che non potremo fare a meno di rispondere. Quindi io non sto dicendo che Putin è buono, non sono un putiniano, non sto dicendo che Putin è l'alternativa alla salvezza del mondo, ma in questo contesto spaventoso Putin è quello che sta resistendo anche ai falchi interni. Non so se avete visto cosa scrive Medvedev. Medvedev è un falco, cioè per lui già avrebbero tirato bombe atomiche a destra e a manca. Quindi Putin sta resistendo perché ovviamente è stupido pensare che un solo uomo abbia in mano tutte le leve del potere. Anzi, dirò di più, quella specie di falso colpo di Stato che c'è stato con la Wagner e Prigozhin è stata in realtà una trappola dove Prigozhin, d'accordo con Putin, doveva scardinare il potere del Ministero della Difesa, che è completamente contro la politica di Putin. E quindi boicottavano persino i loro militari al fronte, non mandandogli le armi, mandandogli proiettili difettosi, eccetera, eccetera. Quindi Putin e la sua fazione stanno cercando di evitare la guerra atomica. Ovviamente non è stupido, è un uomo di potere, è un uomo che uccide. In Russia avete più sentito parlare dei terroristi del Krok-Sol? Se ne parla più, quelli ormai sono concime per i fiori già da un po'. Perché i russi, quando c'è qualcuno che gli sta veramente sulle balle, prima ti torchiano, ti fanno tirar fuori tutto quello che sai e poi un colpo in testa e via. Lo hanno fatto nella seconda guerra di Cecenia, la prima è stata persa dai russi, la seconda l'ha presa in mano Putin e ha risolto il problema proprio trincerandosi in un gabinetto presidenziale che dirigeva la guerra in Cecenia, perché tutto il Ministero della Difesa, che è pieno di corrotti e di mafiosi, voleva la guerra perché fanno business, vendono armi, eccetera, eccetera.
Quindi il signor Vladimiro, che è un personaggio molto particolare, che è previsto nella profezia di Gog e Magog dell'Antico Testamento, e la cui natura spiego in quel seminario che vi ho fatto vedere prima, l'ultima guerra dell'Anticristo. Poi ovviamente ci sono gli extraterrestri, ma gli extraterrestri non possono intervenire, cioè invadere il pianeta, fermare tutto, se non c'è un atto criminale che mette a rischio la sopravvivenza del genere umano tutto e del pianeta Terra. Nel momento in cui scoppiasse, e io so che scoppierà, spero di no, che Dio si inventi qualcosa, c'ho molti dubbi, perché quello che vedo sullo scenario mondiale non alimenta il mio ottimismo, però ci spero sempre. Poi questo lavoro che faccio è un contributo a questa lotta di resistenza contro il male, ma nel momento che scoppiasse una guerra atomica, lo ripeto, in meno di 10 minuti gli extraterrestri invaderanno la Terra, fermeranno tutto. Ovviamente esploderanno vari missili nucleari e oggi sono spaventosi. Considerate che un missile balistico russo, a cui la NATO ha dato il nome di Satan II, uno solo di questi distrugge un territorio grande quanto la Francia. Quindi in circa 8 minuti gli extraterrestri stimano una quantità di morti pari a 2,5 miliardi. Quindi ci saranno tante vittime, però loro invaderanno il pianeta, lo ripuliranno e sistemeranno le cose. Cioè non possono intervenire prima che il crimine sia compiuto.